Il Vesato Il Vesato Il Vesato Il Vesato Ma sono otario, un po' di calma, ma il Vesato E che non è se tanto lentano, dovremmo accertarlo. Questa lentiera ha problemi, eh? Va bene, va bene Io penso a me, non serve pensiero Andiamo alla ricerca del Vesato Sperdutto Eccola, fermo che ti sfuso Fermo che te bacio Curi il salpente E il baronino Il Vesato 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 Grazie a tutti.